25 febbraio 1873. Nasce a Napoli Enrico Caruso, grande tenore italiano. Esordisce nel novembre 1894 e da lì inizia a cantare nei teatri campani e dal 1898 in teatri di tutta Italia e nel mondo. Nel 1901 a Napoli viene duramente criticato per la sua performance in L'Elisir d'Amore. La delusione lo porta a decidere di non cantare più nella sua città natale. È il primo cantante napoletano a incidere i suoi pezzi su disco. Core in grato, brano ispirato alla sua sfortunata storia d'amore con Ada Giacchetti, è un grande successo. Muore a Napoli nel 1921 a soli 48 anni. Grazie a tutti. Grazie a tutti.